vai! oh litro la goccia! litro! guardalo! devi metterlo tutto nella bocca! che bestia! tipo bocchino! che bestia! tipo pompa! apri quella bocca! spalanca! dai! poi nel naso! poi anche le cure! peppe incitalo! rossini! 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 dietro la goccia! dai! dimostraci che è vuota! dimostraci che è vuota! girala! non è vuota! dai! facci vedere! dai però! l'ultimo! l'ultimo! dai! ulo con la daniela che ci dai! ci dai! ci da nel letto! è sono boccagaolata mattina! !! ma diolesce la madonna! la madonna no? Come on, come on, bello. Come on, bello. Come on, bello. Come on, bello.